Mi piace questa intro, la voglio vedere altre mille volte Passo la giornata a guardare l'intro di NiniG Ciao a tutti, io mi chiamo Nina e benvenuti nel mio canale Quest'oggi farò un video veramente molto speciale Infatti vi presenterò una mia amica direttamente dal silenzio dell'acqua Ciao Jessica! Ciao Jessica, come stai? Ti è piaciuto fare la serie? Sì Hai conosciuto qualcuno di famoso per caso? Ehm, Margellina e Giorgio Posotto Wow Ti sei divertita? Mi sono divertita tantissimo Beh, anche adesso insieme a me ti divertirei tanto Ma prima di cominciare ci sono arrivati i regali della nostra amica Barbara Ciao Barbara, ciao! Con un vertente, già si che è anche una parola Wow, vedete la scritta Frozen Ah, guarda ragazzi, questi sono tipo degli slime di Elsa Ma sono bellissimi, sono degli slime di Frozen 2 Bellissimi Oh, oh mio Dio, si illuminano anche al buio Ah, vero? Eh, sono bellissimi Grazie Barbara Grazie Ma Gess, hai mai imparato a fare uno slime da sola? Ehm, no Bene, allora te ne insegnerò io a farne uno Eccoci qua ragazzi E cominciamo a fare subito lo slime Che potessero ancora si fare? Frappi? Crunchy? Ehm, no No, i Crunchy Ok, guarda quante palline Scegli quella che vuoi Quelle bianche Queste bianche? Sì Ok Io scelgo queste tre cole perché le ha del loro Io queste cole E non riesco a prenderlo Te apri? Sì Ok Io metto prima con la blu Basta con l'acqua, basta Ok È bellissima con la trasparente, sembra acqua È vero Dopo ci vuoi aggiungere qualche altro glitter? Sì Ok Io invece favo a prendere con la ro Oppure io Mettiamo le palline Sì Io invece sto mettendo già la colla rova Oh wow È bellissima Buon tantissimo glitter Sotto Questo qui Ci sono anche questi qua davanti Oh oh Guardate che bello che mi sta uscendo E io mescolo un po' e dopo metto la colla rova Ah, sono le stelline? Non si vede? Eh sì Wow, mi sta venendo bellissimo Mettiamo un altro Oh è bellissimo È bellissimo Guardate È unicorno Sembra vomit di un'unicorno Infatti Io invece metto questi qua Eh sta bene Sì Starebbe bene anche questo Sì Dopo li metto Ne metto veramente pochi di questi perché sembra diventa scuro Nooo, sono viola Nooo Sono colorati Beh non posso Ne ho visto solo tre Meno mare Mmm Bianche Conchigliette bianche Mentre con le mani Sono anche perlate Eh si vede? Wow Tutti belle Mettiamo le palline Oh mamma Ci ho messo tre ore a mettere dei glitter Mi ha caduto uno No Ok Wow Il slime è bellissimo E se ci metto altra colla Così diventa ancora più grande Sì dai Io ci voglio mettere un po' di blu Oh no Va bene Metto un po' di rosa Per sborerlo Mh Con l'acqua Oh è bellissimo Il tuo è pieno di decorazioni Eh Oh Vabbè Wow È quello del mare È bellissimo il tuo È bellissimo Sembra tipo mare trasparente Ma un po' blu Oh mamma Le palline si sono tutte attaccate Io metto altri glitter Ma questo Ma però sta ferma Io l'ho messa ingliuppata nella colla Così sta ferma Fermo Come? Guarda così Sì Questo cade tutto È forse perché È più vicina la colla È È È È bellissimo Ma non si mettono così tanto le conchiglie E poi non sono le palline Mmm Ho ancora un po' di stelline Un po' di stelline O anche io vuoi mettere le stelline Ma non quelle che metti tu ma le altre dorate Sembra rosolare di froso Infatti come quello che avevo ricevuto prima Tutto piano scusa Sembra pepe Cioè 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 Era tutto bello azzurro Di froso Ci metti Il pepe Nero Eh no Il sale tipo Il mare È salato È Nero proprio No L'ho rovinato Beh Beh Va Che c'è un po' di dolore Ok Ci ho messo un po' di stelline dorate Ah Sono sporchata tutta Eh Vabbè Metto anche quelle argentate Voglio fare un mix di stelle Sembra la galassia il mio slime Oh Ma dimmelo che c'era anche quella Mi ero dimenticata Ma te l'avevo detto prima Vabbè Ti posso dare anche quelle dorate Ora ti do quelle argentate Se ti servo Eh sì Ma sono quasi finiti quelle argentate Ne ne sono rimaste pochissime Ci sta il mio dito Ne ho pesa tantissime Eh vabbè Allora basta così No No Ti è caduto Ma non ci credo Hai caduto al contrario vero? Dove sono le stelline? Sì Mi è caduto al contrario No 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 Devo mettere un po' di attivatore Per pulirmi le mani È troppo male Faccio così come se fosse un sapone liquido Io metto un po' di palline rosa Eh questo è benissimo Infatti Ah è questo spumato Non è cambiato niente però Se no potresti mettere un po' più di colla al vero Vediamo che succede È vero Spero che diventa troppo scuro Ehm Vai Mettile veramente poca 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 Così non diventa scuro Sembra davvero Non ho mai neanche guardato E mi sono cadute le palline Ma era trasparente eh? Era Beh Adesso mi è diventa tutto scuro Sì Ok Io mi sembra che devo mettere l'attivatore Dov'è? Va bene Il bicarbonato mettene poco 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 Faccio così Ehm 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 No L'ho messo troppo Adesso non dirmi che diventa duro No Mi passi il bicarbonato così lo metto pure io Ehm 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 Perché la colla trasparente è super liquida Allora è meglio se ne metto ancora un po' E poi faccio così E poi ne metto ancora perchè ne ho messo veramente poco Io ho messo un sasso Ehm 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 Ho messo troppo No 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 Continui sempre a metterne tanto Basta questo non ho messo più Dico dopo non ho messo più Sì Ehm No Sì Sì è aperto è aperto è aperto C'è il tampone C'è il tampone Sì Quello devi mettere anche un po' meno del bicarbonato di quanto ne hai messo Sì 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 Beh devi ancora mescolarlo tanto Che riesca Mi passi anche me il strego Per favore Sì Ok Magari lo mettiamo al centro così ci serve Sono proprio diversi Sì Sì Ma sono entrambi bellissimi Eh sì Che amore Che amore Già i crunchy Non so Non prendere ancora con le mani perché sembra ancora molto viscido È ovvio Ho preso con le mani Ma non ci credo Ho fatto il contrario Io provo a mettere qui Mi sono sporcata la manica Sporcata cosa? Sporcata no? Spaccata Spaccata No ho detto sboccata la manica Io capisco È barrata un po' piano Io lo sento Spoccata Spoccata Spaccata Non capito io Ragazzi volete il mio Lo sto mettendo tutto Ancora un po' Io devo mescolare Super Forte Oh mamma Troppo tardi Guarda cosa ho fatto Gli ho già messo le mani Oh no Vabbè è troppo duro Io lo prendo con le mani Anche degli sporcheri Non importa Era meglio tirarsi prima sulle maniche No No mi sono ancora Cambiata idea Eh Guarda io Il mare mi ha preso Oh mamma Dammi un abbraccio Troppo decalbonato È durissimo Facciamo scambio No Ho già le mani viola Mi dispiace Oh mamma È saltato in mani Il mio si è impastato benissimo E tu È peggiorato Non si Guardate il mio che bello Eccolo È super allungabile È bellissimo Bello Via cioccolino Ragazzi scrivete qua sotto nei commenti quale preferite di più Il mio o di Jessie Magari è un po' più lento Ecco così Oh mamma Io Ecco qua Loppa È super crunchy Che Jessica ti sei divertita? Si Tantissimo Grazie Vi avremmo invitato qui Bene ragazzi Noi due ci siamo divertite tantissimo E voi Scrivetelo con sotto nei commenti Se vi è piaciuto il video mettete un like E seguitemi su Instagram Sono Jessica PanClaudia Iscrivetevi al canale E cliccate la campanella per avere tutte le notifiche del mio canale E ciao Al prossimo video Ciao Al prossimo video